Allora il primo è Michael che dirà la sua poesia per augurarvi buon Natale, buone feste. Il campanello di Bobo Natale Sul far della sera nel buio di suono in questa atmosfera il cuore emoziona Di Bobo Natale si attende il passaggio, c'è grande euforia in tutto il villaggio Il suo campanello è vivo e presente vicino al cancello Tintin assistente Già dentro il lettino a sognare la sorpresa è ciascun bambino in trepida attesa Ma come ogni anno, non soltanto ai più buoni, i bimbi lo sanno, lui porterà i doni Buona Natale a tutti! Questa è la miscella ora? Ecco qui presentiamo la miscella che dirà anche lei la sua poesia Questa poesia è stata scritta da madre Teresa di Calcutta Che aveva aiutato, che questa persona era una suora missionaria Che ha aiutato i poveri dell'India Che aveva un cuore grande e tanto amore per questa gente E' Natale E' Natale ogni volta che sorride a un fratello e gli tieni la mano E' Natale ogni volta che riconosci i tuoi limiti e la tua debolezza E' Natale ogni volta che permette al Signore di rinascere e perdonarlo agli altri Buona Natale a tutti! Brava! Bravissime i bambini, ecco così